Sensazione è un po', siamo un po' rammaricati perché insomma dopo una partita che abbiamo lottato fino al 90esimo cercando di fare in tutti i modi di portare questi 3 punti a casa, un pochino siamo arrabbiati dai, però dobbiamo trasmettere questa rabbia ancora una volta a Lanciano e, insomma, e cercare di portare questi benedetti 3 punti per la matematica e festeggiare questa Serie A. Ma ieri non ci siamo detti grandi cose, dobbiamo stare su con l'anima perché nel senso siamo primi dalla prima giornata e quindi qualcosa vuol dire. Ora è un periodo che con 2 tiri in porta ci fanno un gol, dobbiamo essere più bravi lì davanti e segnare più gol. Noi siamo primi con 4 punti sulla terza e 3 punti sulla seconda. Secondo me dovrebbero avere più problemi loro che noi, quindi noi dobbiamo pensare che siamo i primi della classe e abbiamo sempre vinto e quindi la vittoria è lì, è una portata di mano e quindi grazie ai tifosi, grazie a tutti dobbiamo essere ottimisti e, insomma, e giocare come sappiamo. Lanciano si sperava di arrivare già con la Serie A in tasca, invece dobbiamo stringere i denti e, insomma, e fare un'altra battaglia e speriamo che sia la volta buona. Per me, insomma, rientrare in quello stadio che l'altro anno ho voluto dire tantissimo sarà una bella emozione, però il mio sogno è quello di andare in Serie A con questa squadra e quindi ci saranno baci e abbracci come all'andata prima della partita, ma poi in campo siamo professionisti e quindi dobbiamo svolgere il nostro lavoro al meglio. Il mio bilancio l'ho già detto, ma anche mesi fa sono sempre stato contentissimo di essere qui, ho fatto bene, ho fatto quello che potevo fare, sicuramente io mi aspetto sempre di più, vorrei fare sempre di più e quindi cerco sempre di dare il meglio, quindi non mi accontento mai. Però insomma 11 gol la prima stagione in Serie B e ci sono ancora 2 partite e spero di incrementare il mio bottino, quindi sono molto contento.